Nel tutorial di oggi vogliamo mostrarvi come realizzare alcuni accessori per queste bambole. In particolare vi faremo vedere come fare le fascette per capelli che avevano queste bambole durante i tutorial dei completini maglia-gonna che vedete qui. Il tutorial degli accessori sarà in due parti. Allora, nella prima parte vi faremo vedere come realizzare le fascette per capelli che sono su questa cartina e che praticamente sono quelle più semplici, vanno dal modellino base rosso ad alcune varianti. Ecco, poi nella seconda parte vi faremo vedere come realizzare le fascette che sono indossate in questo momento dalle bambole. Le fascette sono state realizzate con la lana con cui abbiamo fatto i completini gonna maglia. Basta pochissima lana, come vedete, diciamo così, proprio i rimasugli, qualche gomitolino rimasto dai completini. E per fare queste fascette vi occorre ovviamente l'uncinetto, ancora una volta misura 2,5. Prima di procedere con la realizzazione delle 3 fascette, volevo riepilogare con voi che cosa ci occorre, oltre ovviamente ai rimasugli della lana dei completini gonna e maglia dei modelli 1, 2, 3 e all'uncinetto. Uncinetto misura 2,5. Allora, per prima cosa io vi consiglierei di prepararvi queste 2 fascette seguendo le indicazioni che ho dato nella parte prima di questo tutorial per preparare la fascetta base e che vi serviranno per queste 2, quella verde col fiocco e questa azzurra con quella banda blu davanti. Per creare la quale, ecco, preparatevi anche qui per tempo una piccola matassina di filo blu. L'ago per la lana con questo filo verde ci servirà poi per fissare, vedete, il fiocchetto alla fascia verde. Infine, le 2 spille da balia piccole ci aiuteranno nella realizzazione di questa fascia a cerchietto. Iniziamo a fare la fascetta verde col fiocco, quindi noi abbiamo già la fascia base, quello che dobbiamo fare è il fiocco. Per prima cosa abbiamo 8 catenelle, quindi come al solito facciamo il cappietto e poi le 8 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Ne aggiungo altre 3 di catenelle, 2 e 3, e ho fatto in questo modo la prima maglia alta che cade sulla quarta catenella, quindi io poi 3 catenelle, la maglia alta cade qui, allora sulla quinta catenella, cioè questa, vado a fare una seconda maglia alta. Ecco, io ho fatto le prime 2 maglie alte. Successivamente devo andare a fare una maglia bassa. Allora qui questa catenella che dovrebbe essere la sesta, vado a lavorare una maglia bassa e poi ancora 2 maglie bassissime. Vedete? Allora, una
e 2. Benissimo. E ho lavorato in questo modo la prima parte del fiocco. Ho lavorato le prime 5 catenelle di base e la prima parte del fiocco. Adesso vado avanti e devo fare una maglia bassa. Mi mancano da lavorare 3 catenelle. Allora, sulla terzultima ho fatto una maglia bassa e poi sulle ultime 2 che rimangono vado a fare 2 maglie alte. Ecco qua. Una e infine l'ultima. Ecco, scusate. Teniamo fermo il fiocco. Ok? Ecco. E così abbiamo fatto il fiocco. Ripeto, quindi sulle 8 maglie base abbiamo lavorato prima 2 maglie alte. Allora, la prima maglia alta sono 3 catenelle che cadono sulla prima delle catenelle base, sulla seconda ho fatto una maglia alta, poi una maglia bassa seguita da 2 bassissime, ancora una maglia bassa e 2 maglie alte. Adesso posso chiudere il lavoro e tagliare il filo. Fatto questo, il passo successivo è quello di nascondere i 2 fili che rimangono. Allora, io vi suggerisco di portarli, allora girare sul retro del lavoro come ho fatto io e nasconderli qui tra queste maglie fino a portarli più o meno, ecco, al centro, nella parte centrale del fiocco. Ecco, vedete, io ho fatto questa operazione, ho portato i 2 fili al centro, adesso posso annodarli, tagliare le eccedenze e il fiocco è pronto per essere fissato alla fascetta. Allora, per fissare il fiocco alla fascetta, come nel modellino di riferimento, allora io prendo la fascetta, individuo la parte davanti centrale, questa, poi col filo, con l'ago, fisso un punto qui, sovrapporrò il nostro fiocco e praticamente lavoro con l'ago tutto intorno. Quindi ho fissato il filo alla fascetta con l'ago. Con l'ago, vedete, ho preso dentro anche il fiocco e l'ho fissato alla fascetta e adesso vado a rifinire con ulteriori cuciture. Ecco, il fiocchetto è stato fissato alla fascetta, non mi resta altro che tagliare il filo e il lavoro è concluso. Ho tagliato il filo, il pezzettino che avanza lo farò in parte passare sotto la fascetta e taglierò l'eccedenza. Abbiamo fatto così la nostra prima fascetta. Per fare la seconda fascetta, quella azzurra, quindi prendiamo la fascia base e una piccola matassa di filo blu. Allora, in questo caso il lavoro ad uncinetto è già concluso, dobbiamo solo appunto passare il filo intorno alla fascetta. Ecco, io vi consiglierei di farlo non sul davanti, ma praticamente andando nel punto dove avevate legato i fili. Quindi su questo punto qua fate passare il filo e iniziate a fare un nodo stretto, come ho fatto io, Scusate, ecco, e ho fatto un doppio nodo in questo modo.
Allora, adesso si tratterà praticamente di passare più e più volte questa matassa, vedete, dentro, no? La fascetta, ecco, più e più volte stringendo in maniera tale da, ecco, riprendiamo il modellino, da creare questa banda qui, ok? Ci vuole giusto un po' di pazienza. Ecco, io ho passato più e più volte la matassa intorno alla fascia, ho ottenuto questo risultato che per me è, direi, soddisfacente. Adesso fisso il filo e taglio l'eccedenza. Ecco, ho fissato il filo, adesso provo a farlo passare ancora un po' sotto questa bandina e poi il lavoro è terminato. Bene, abbiamo fatto così anche la seconda fascia. Per fare questa fascetta, che è una fascetta a cerchietto, dobbiamo per prima cosa creare il cosiddetto cerchio magico e successivamente lavorare all'interno del cerchio magico 45 maglie basse. Quindi vediamo innanzitutto come fare il cerchio magico. Io prendo il filo che serve per creare la fascetta, calcolo circa 20-25 centimetri che lascio cadere, dopodiché metto la mano sul palmo, unisco indice e dito medio, appoggio il filo e fermo con il pollice. Compio poi una prima rotazione, faccio passare il filo dietro il pollice, giro la mano sul dorso e vedete, faccio questo incrocio. Allora, fatto questo, prendo l'uncinetto, lo faccio passare sotto il primo filo e raccolgo l'altro, vedete, e creo un cappietto. Fatto il cappietto, andrò praticamente a riprendere il filo per fare il primo punto. Ok? Adesso qua mi è scappato. Benissimo, l'ho ripreso. È esattamente così. Ora poi potete, avete fatto questo cerchio, lo allargate un po' della dimensione che vi serve, ok? E poi qua inizieremo a lavorare qui dentro le 45 maglie basse, almeno a me ne sono servite 45 per fare la fascetta. Le lavoreremo come vi farò vedere adesso. Allora, intanto tiro su il lavoro di 2 catenelle e poi vedete, mi porto nel cerchio magico, ho cura di prendere tutti e due i fili, quelli del cerchio e quello lungo, no, 20-25 cm che avevo lasciato all'inizio, ecco, e comincio a lavorare. Questa è la prima, ecco, scusate, vediamo, bene, poi seconda maglia, terza, quarta, quinta, vedete io sto prendendo, cioè chiudendo nelle mie maglie, no? Entrambi i fili, quelli del cerchio e l'altro. Bene, ecco, devo andare avanti così fino a fare circa, cioè fare 45 maglie basse. Ecco, sono arrivata alla fine del lavoro, ho lavorato le 45 maglie basse tutto intorno al cerchio. Adesso vado a chiudere il cerchio unendo prima e ultima maglia bassa
con una maglia bassissima, quindi rientro nella mia prima maglia bassa, carico il filo e chiudo con una maglia bassissima. E a questo punto posso allora chiudere il lavoro e tagliare il filo. Ho chiuso il lavoro, ho tagliato il filo, adesso farò un nodo ai due fili che mi restano e taglio le eccedenze. Allora, fatto questo, dovrò andare a lavorare un ulteriore giro di 25 maglie basse di un altro colore, in questo caso il rosso. Allora, dovendo fare 25 maglie basse, io andrò rispetto all'inizio del lavoro, andrò a contare 10 catenelle e per evidenziare qual è il punto dal quale iniziare a lavorare. Prendo quindi una spilla da baglia, vado a contare le catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 circa qui. Allora, e qui andrò a mettere come segno la spilla, ok? Ecco, e la stessa cosa faccio da quest'altra parte per individuare il punto di fine del lavoro. Ecco, fissate le due spille da baglia, adesso io dovrò andare a lavorare in tutte le maglie comprese tra una e l'altra le maglie basse col colore rosso. Quindi per prima cosa riprendo l'uncinetto e rientro in questo punto qua, subito dopo la spilla. Posso quindi togliere la spilla per lavorare meglio. Ecco, poi carico il filo sull'uncinetto, tiro su un punto. Ecco qui. Faccio 2 catenelle che sono la maglia bassa iniziale, poi lavoro le altre maglie basse in questa maniera qui. Ecco. Bene, si tratta di andare avanti fino alla maglia appunto precedente, quella segnata dalla spilla. Ecco, io sono arrivata in fondo, adesso taglio il filo, scusate, chiudo il lavoro, tolgo la spilla. Ecco, prima di terminare volevo consigliarvi in realtà di rientrare nel punto e di fare magari una maglia bassissima. Ecco, vediamo se mi riesce. Perfetto, ecco, in maniera tale che il lavoro risulti fatto meglio, la maglia, cioè più aderente al resto del cerchietto. Adesso possiamo chiudere. Bene, ho chiuso il lavoro, tagliato i fili e così anche la terza fascetta è fatta.